Parco Cavallo Pazzo Halloween alla Garbadella Parco Cavallo Pazzo Halloween alla Garbadella Un parco per grandi piccoli animali Questo è Cavallo Pazzo, la magia prende al lazzo Attenzione al manto erboso A primavera saremo pieni di erbetta magica Se non viene gelata durante l'inverno Non calpestare in particolare il lavoro fatto nel passato